A mamma Pensavi che a tenermi dentro la vita mi avrebbe ferita meno Ci sono stati i silenzi che urlavano così forte tra noi da squarciarci il tempo Ho rincorso ciò che non volevi, ho creduto in ciò che non credevi Ho vinto ed ho perso, ho pianto e riso Sono sempre stata la figlia diversa, a volte vicina, più spesso dispersa Mi hai donata a questo mondo fragile nel mio sentiero in salita Mi hai regalata a questi giorni, credo, pregando che vincesti la partita E sono qua mamma, qua adesso Innamorata sempre e ancora dei miei figli, di un uomo, di questa vita mia ora Innamorata del sole e della luna E di quel tuo bacio sulla guancia che parevi una bambina E di quel tuo bacio sulla guancia che parevi una bambina